Amici di Eventi del Territorio, ben ritrovati, buona giornata a tutti. Quest'anno ritorniamo volentieri a Vassola, siamo a Giugno Vazzolese ed iniziamo la kermesse con la festa per gli anziani, per gli over 70. Con noi dei rappresentanti della Pro di Vassola, la Presidente e una fedelissima volontaria, rispettivamente Valentina e Claudia. Partiamo con Valentina, ben ritrovata Valentina. Si è fatta la grande anche quest'anno. Sì. Allora ripartiamo subito. Quindi oggi abbiamo il pranzo dell'anziano, sono tutti anziani residenti nella nostra frazione dai 70 anni in su e abbiamo sempre una buona risposta e siamo contenti anche perché poi alla fine mettiamo assieme non solo il fatto appunto dell'anziano, ma abbiamo qui in comune abbiamo la casa di riposo dove ci sono molte persone e quindi rispondono bene negli ultimi anni anche loro, portando fuori dalla loro casa di riposo anche questi nonni ed è un piacere. Avremo anche insieme a noi i ragazzi di Handy Hope, che sono dei ragazzi, non arrivano a 70 anni, però è sempre diciamo fanno parte di una casa per ragazzi con varie disabilità, quindi per cercare di tenerli all'interno della comunità abbiamo deciso che anche se non è la loro festa di fare festa assieme lo stesso. Diciamo che è brava Valentina perché comunque sostiene il gruppo, siamo bravi noi, però diciamo che è come la ciliegina sulla torta, no? Noi facciamo la torta perfetta, quindi con la Valentina e i volontari. Ringrazio tutti i volontari, vedo che comunque quest'anno ci sono anche nuovi ragazzi giovani che vanno dalle medie alle superiori, che ci danno una mano e diciamo che sono bravi sicuramente e si impegnano e quindi siamo pronti per partire con la sagra, iniziando con oggi e poi prontissimi per la sagra. La festa dell'anziano viene riproposta in tutte e tre le frazioni, Vassola, Visnà e anche Teze, proprio perché gli anziani purtroppo non sempre sono propensi a spostarsi da casa, ma finché sono vicini riescono comunque ad accedere ai locali eccetera, e questo proprio per dare importanza a un evento come la festa dell'anziano, per dare importanza a loro che sono, come dico, nostro passato che deve essere un esempio per il nostro futuro, soprattutto per i giovani. Chi ha voglia di lavorare, di stare insieme, di divertirsi anche, perché comunque è anche un divertimento, un impegno soprattutto, siete sempre ben accolti. Perché senza le associazioni, sai, il comune è sempre difficile riuscire a organizzare e a fare. Se non ci fosse la collaborazione delle associazioni, anche i comuni sarebbero ben in difficoltà. Vi aspettiamo dal 12 al 24 per la Sagra di San Giovanni con molte proposte, molte novità e un sacco di volontari. Quindi grazie Claudia, grazie Valentina. Grazie. Noi ci vediamo alla prossima puntata, intanto godetevi la festa dell'anziano, vi aspettiamo dal 12 qui a Vassola per il Giro Vazzolese con tanto buon cibo, tanti carissimi volontari che spendono il tempo gratuitamente per voi e vi aspettano per far festa con loro. Quindi grazie a tutti e buona giornata.